Siamo arrivati alla cima, evviva! Che difficoltà! C'è ancora la neve qua sulla cima. Ciao Roccia, brava! Bravo Masso! Bravo, bravissimo! Sei arrivato in cima! Eccoci! Wow! Eccomi! Ciao a tutti! Ciao! Ciao! Amo! Amo! Bellissimo! Bellissimo, ma tanto, tanto, tanto faticoso! Veramente, perché non avevamo i sentieri! Ciao! Ciao a tutti!